Forza e onore Al mio segnale, scatenate l'inferno Al mio segnale, scatenate l'inferno Nell'antologia cinematografica, questa è la famosa citazione pronunciata da Russell Crowe nel film Il Gladiatore quando, nelle vesti del generale Massimo X Meridio, motiva il suo esercito prima della battaglia La stessa citazione potrebbe essere usata dal capitano dei Biancazzurri, Silver Bryan rivolgendosi ai suoi compagni di squadra prima della palla 2 con Treviso di domenica 12 ottobre avversaria della prima uscita casalinga degli Sharks al Palamagetti nella stagione 2014-2015 Oltre 5 gladiatori in campo, però, servirà anche un pubblico pronto a motivare gli squali In fondo, il Palamagetti è nato per vincere